Amici e amiche, purtroppo è la penultima. E questa puntata segue quella precedente, dove ho cantato quel brano di Gino Paoli intitolato Sapore di sale. Ma io spero di farne, di rimanere. Io pensavo di esservi con voi pure la prossima settimana, ma purtroppo il regista deve andare in ferie, il vice regista deve andare in ferie, eccetera. Ora musica, ora musica. Momento di pazienza, eh. Non guardarmi con quegli occhi, non domandarmi cos'è l'amore. Io non posso dirti niente, perché anche lo zio, sai, non riesco a capire cos'è. Ma io per amore butto in aria tutto il mondo, io per amore ti regalo la mia vita, io non so altro, so che esiste solo accanto a te, accanto a te. Hai guardato nei miei occhi e certamente avrai capito che l'amore non si spiega, è qualcosa che se si ama si spiega da sé. Io per amore butto in aria tutto il mondo, io per amore ti regalo la mia vita, io non so altro, so che esiste solo accanto a te, accanto a te. Ai na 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 na
na, na. Io non so altro, so che esiste solo accanto a te, accanto a te, accanto a te. Grazie. Io spero che voi vi siate veramente divertiti dall'inizio di quest'anno fino ad oggi. Io spero veramente che vi siate divertiti tanto. Ma purtroppo all'ultima puntata vi debbo salutare. Alla prossima per l'ultima puntata.